La Coca-Cola lascia la Sicilia ed è pronta a trasferire tutta la produzione in Albania, a Tirana, per fronteggiare le due nuove tasse governative, la Sugar Tax e la Plastic Tax. La Sibeg, azienda etnea imbottigliatrice delle bevande gassate, è pronta così ad aggirare i balzelli di prossima attuazione del governo attraverso un pesante trasferimento e assicura a Catania 350 posti di lavoro, oltre i 995 dell'indotto. La Sibeg Coca-Cola rappresenta un patrimonio occupazionale e produttivo per Catania e la Sicilia, spiegano in un lungo comunicato Nino Marino, segretario generale della UILA Sicilia, e Alessandro Salamone, componente della segreteria regionale dell'organizzazione di categoria. I lavoratori rischiano ora di pagare a caro prezzo due nuovi balzelli governativi. La UILA aveva chiesto la riunione dopo le recenti dichiarazioni di Busi, secondo cui la Sibeg potrebbe essere costretta a depotenziare gli stabilimenti catanesi, spostando gran parte delle produzioni in Albania. Proprio in queste ore, i dipendenti del comparto produttivo Sibeg hanno risposto con oltre l'82% dei sì alla consultazione su una proposta aziendale che preveda aumenti in busta paga legati in parte all'introduzione di turni a ciclo unico e in parte al conseguimento di obiettivi concordati. Sulla Plastic e la Sugar Tax il dibattito politico è stato molto acceso. Il risultato è stata una netta riduzione delle due imposte rispetto alle ipotesi iniziali, anche se vengono comunque considerati impattanti dai principali attori del settore.